Sindaco Bordin, facciamo chiarezza, non c'è alcuna volontà quindi da parte dell'amministrazione comunale di eliminare questo campetto a beneficio di nuovi parcheggi? Non c'è assolutamente questa possibilità. Siamo venuti qui appositamente con l'assessore ai lavori pubblici e i commissari di maggioranza della Commissione Lavori Pubblici proprio per fare chiarezza e dare informazioni corrette. Nessuno toccherà questo campetto, ve lo dico perché insomma dopo tutto questo tempo e tutto l'impegno e le risorse che abbiamo impiegato per riqualificare palestre, scuole, i famosi campi da beach volley che stranamente avremmo dovuto cancellare quando non avevamo mai detto, infatti ne abbiamo messi 2 al posto di 1, fa capire che la nostra volontà è proprio quella di creare delle zone ad aria aperta dove le famiglie, i ragazzi, chi vuole possa aggregarsi nel modo più sano. Come dico sempre, Montebelluna è città dello sport, nessuno ha mai detto che vuole estirpare un campetto dove i ragazzi possono giocare. Insomma, bisogna dare delle informazioni corrette oppure facciamo a meno di darle.